crack Parmalat. Per i giudici Callisto Tanzi sapeva tutto. Avrete avuto una perfetta conoscenza di tutti i meccanismi fraudolenti. Proprio mentre i militari del nucleo provinciale della Guardia di Finanza di Milano entravano negli uffici milanesi di Parmalat finanziati per una perquisizione. Andrea rischia lo smembramento di non finire il campionato. Sul fronte sindacale il coordinamento nazionale dei sindacati Parmalat difende il marchio. Noi pacchi bomba contro i rappresentanti europei. Stamattina un ordigno nascosto in un libro esploso nella sede del Parlamento europeo a Bruxelles. 7 dicembre, per fortuna senza danni, tra le mani dello stesso Presidente della Commissione europea. 2 giorni dopo un pacco con il libro in fumatura.